Il più grande, il più grande È il riassunto della musica italiana È unico Un'eleganza pazzesca C'è sempre la stessa cosa e c'è l'anima La sua è una musica transnazionale L'eleganza dell'intelligenza Ha tante origini la sua musica Poi lui è anche una persona così credibile nel cantare Senti questa rima qua E i giornali che svolazzano Ha questa capacità di trovare quelle frasi Talmente evocative, talmente potenti Sono un vecchio sparring partner Si parla del principe della musica italiana Si chiama Conte, c'è già una nobiltà nel nome Ma è un principe Vai Sud America Sud America, Sud America Si sentivano al telefono Papà diceva Pronto c'è il poeta? Sono il genio Messico nuvole Paolo Conte ha anche il privilegio di aver scritto qualche canzone Che è diventata un inno Insieme a te non ci sto più Non si è mai fermato al particolare Ha cercato da subito l'universale Ma come piove bene su Gli impermeabili Non c'è nessuna pretesa Lui è, canta con la voce che ha Con la sua comicità Con il suo cuore straziato E' tutto lì, semplice Via, via Vieni via con me Entra in questo amore Io ho sempre dato più importanza alla musica Via, via Però da un po' di tempo Comincio a pensare Che vorrei anche essere ricordato per i testi E' tutto lì, e' tutto lì Ci sonochinese E' tutto lì E' tutto lì E' rudimento Edica Grazie.